Allora, riprendiamo qui da dove ci eravamo lasciati. La storia dell'arte del grande Filippo Davveri. Il 400 tra Mantegna, Bellini e Antonello. Terzo volume. L'introduzione l'abbiamo letta. L'Italia settentrionale. Bene. Città e centri artistici. Durante il Quattrocento la gerarchia dei centri artistici non rispecchiava necessariamente quella dei centri politici. Così, se l'Italia settentrionale era dominata dai due grandi stati regionali di Milano e Venezia, non erano queste due città a manifestare le più precoci aperture nei confronti della nuova arte rinascimentale, ma piuttosto Padova, Mantova e Ferrara. Questi piccoli centri, che sullo scacchiere politico non giocavano un ruolo da protagonisti, ebbero invece un'importanza fondamentale come centri artistici. Qui l'innovazione rinascimentale non venne percepita passivamente, ma rielaborata in forme nuove che a loro volta si diffusero in altri luoghi della penisola. In questo senso è esemplare il caso di Ferrara, che, legato alla cultura gotica fino alla metà del Quattrocento, vide la nascita di una scuola pittorica, quella di Cosmettura, che esporterà i propri modi a Bologna, Ravenna, Modena e Parma. Milano e Venezia svolsero comunque un ruolo significativo nell'ambito artistico, grazie anche a commissioni prestigiose che rispecchiavano la ricchezza dei rispettivi stati. Tuttavia il legame con il gusto gotico perdurò più a lungo nel corso del secolo. Gentile Bellini, processione in campo San Lio, Firenze. Scusate, c'ho sempre presa proprio brutta. Padova e l'umanesimo. Tra le città dell'Italia settentrionale, Padova fu la più pronta ad accogliere e sviluppare autonomamente, prima della metà del Quattrocento, il linguaggio artistico rinascimentale. Città ricca, posta nel territorio del dominio veneziano, Padova aveva una tradizione culturale solida, era sede di una delle università più antiche d'Europa e fin dal Trecento si era trovata al centro delle esperienze artistiche più avanzate. Si pensi agli affreschi di Giotto nella Cappella degli Scrovegni. Particolarmente importante per la fioritura rinascimentale della città fu la presenza di intellettuali umanisti come Ciriaco d'Ancona e Felice Feliciano, che intrattenevano rapporti con gli artisti e i precoci contatti con Firenze. Nella prima metà del secolo Donatello, Filippo Lippi, Paolo Uccello e Michelozzo lavorarono a Padova, mentre Cosimo il Vecchio de' Medici e dopo di lui il banchiere Palla Strozzi scelsero questa città per trascorrere gli anni dell'esilio da Firenze. Fu soprattutto la presenza di Donatello a esercitare un influsso determinante sull'ambiente artistico padovano, mediante due opere grandiose. L'altare maggiore per la Basilica del Santo e il monumento equestre del Gattamelata. Gli stimoli offerti dall'arte di Donatello furono raccolti in primo luogo nell'ambito della bottega di Francesco Squarcione, complessa figura di artista, impresario, collezionista di antichità, che accolse presso di sé un gruppo di allievi ai quali trasmise i segreti del mestiere e la sua cultura antiquaria.
Tra gli artisti che si formarono alla sua scuola, i più importanti sono Marco Zoppo, Carlo Crivelli, Giorgio Schiavone e Andrea Mantegna, quest'ultimo tuttavia già nell'opera del suo esordio. La decorazione della Cappella Ovettari nella chiesa degli Eremitani di Padova, distrutta nel corso della Seconda Guerra Mondiale, rivela un linguaggio molto più avanzato rispetto a quello squarcionesco, segnato dalla lezione dei Toscani e Tibia a Padova. Ne hanno fatto di casino durante la Seconda Guerra Mondiale. Lasciamo stare, dai. Mantegna l'amore per l'antico. Andrea Mantegna si forma a Padova negli anni tra il 1441 e il 1448, presso Francesco Squarcione, una singolare figura di artista e antiquario. Collezionista di anticaglie, la cui bottega costituiva un importante punto di incontro tra artisti. Dai Toscani attivi a Padova, Mantegna prese il gusto per il disegno nettamente delineato, scultoreo e la capacità di rappresentare lo spazio secondo le regole della prospettiva, mentre le relazioni con gli antiquari veneti gli offrirono l'opportunità di conoscere approfonditamente l'antichità. L'approccio archeologico all'arte antica appare evidente nel suo interesse per l'epigrafia, riscontrabile negli affreschi della Cappella Ovettari. Già nelle opere dell'esordio si nota come il classicismo sia per Mantegna non solo un modo per recuperare la realtà e l'uomo, ma anche una sorta di scenografia entro cui ambientare figure dalla consistenza statuaria e dalla forte valenza espressiva. L'idea dell'antico come imprescindibile premessa della civiltà a cui l'artista appartiene risulta chiara nell'orazione nell'orto della National Gallery di Londra, dove sullo sfondo di un paesaggio scabro, espressionistico e simbolico si vede una città che richiama alla mente Roma. Mantova, la città dei Gonzaga. La svolta rinascimentale di Mantova risale al 1460 circa ed è legata alla dinastia dei Gonzaga e alla felice congiuntura politica che dopo la pace di Lodi del 1454 conferì alla città un ruolo importante nel contesto degli stati italiani. In realtà già dai tempi di Gianfrancesco Gonzaga, 1432-44, la corte mantovana si era distinta per vitalità culturale e per la presenza di grandi artisti come Pisanello e Filippo Brunelleschi. Non si capisce bene, qui sarà la data in cui ha governato, perché non capisco bene. 1432, 44, che cazzo vuol dire? Boh. Cos'è? Ha governato da bambino. Ma fu sotto il segno di Ludovico 1444-78, con la chiamata a Mantova di Leon Battista Alberti nel 1459 e del Mantegna un anno dopo, che avvenne l'adesione al linguaggio rinascimentale. Le due chiese albertiane di San Sebastiano e di Sant'Andrea si inseriscono in modo dirompente nel tessuto urbanistico della città medievale. La prima chiesa privata dei Gonzaga è un originalissimo esperimento di pianta centrale a croce greca. La facciata,
purtroppo manomessa rispetto al progetto originale, lascia capire come l'Alberti abbia rielaborato con grande libertà la tipologia del tempio classico. Analoga libertà si riscontra nella chiesa di Sant'Andrea, dove nella facciata lo schema della fronte del tempio si fonde con quello dell'arco di trionfo. La realizzazione dei progetti albertiani venne inizialmente affidata al fiorentino Luca Francelli, che svolse un'importante opera di diffusione dei modi rinascimentali nell'architettura mantovana. L'altro polo su cui si concentrarono gli interventi gonzagheschi fu il Palazzo Ducale. Ludovico promosse la trasformazione del castello di San Giorgio da fortezza a residenza. Alla sua committenza si devono il rifacimento del cortile realizzato da Luca Fancelli sul modello di quello del Palazzo Ducale di Urbino, probabilmente su progetto dello stesso Luciano Laurana, e le campagne decorative montagnesche. Per la perduta cappella del palazzo, Mantegna eseguì la morte della Vergine oggi al Prado e il trittico degli Uffizi con al centro l'adorazione dei magi, ma la sua fama è legata soprattutto alla decorazione della cosiddetta Camera degli Sposi, opera capitale del Rinascimento italiano. Penso che ci possiamo fermare qui. Qui c'è l'analisi dell'opera. Andrea Mantegna, morte della Vergine. La Camera degli Sposi a Mantova, ma questo lo vedremo in una prossima puntata.